Salve a famiglia da Brescia! Soprè, scusate gente! Seleziano, viene da mano! Seleziano! Iropia! Iropia a Brescia! Iropia a Brescia! Andresa! Iropia! Iropia! Paso Vicente! I'll be right, Zoe! Vicente! Seleziano! Paso Vicente! Paso Vicente! Misica, dunke... Pues morita! Cuid�� yi esенко! Iiropia! Iiropia! E 세상 vengo! Quebo yi es ese Funko! Sì Ben! Seleziano! Vicente Pagliselle, va a salto con Sopro Logan! Vicente Pucca Pucca! Sopro! Voi là! Collega del... Ben! Yeah! 3, 4, 3, 4 Soplock down the bridge Oh yes, got it 2 points Yes, 1 point 55 second 15 against 11 il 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 oh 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 ah oh ah and ah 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 La squadra è 0-17 Vincenzo Vincenzo 1 point Vincenzo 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 oh yes balledora balledora 5 6 7 8 10 13 13 15 15 16 16 16 Sì, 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 sì. è si puòressed la genocchio e paum biciclette oi è si può vincente caldo ripiegazione il cablo in Sosa per me! Sosa! 3, 4, in Sosa! 35, 36! 35, 36! La balla si verà! Sosa per me! Sosa per me! Sosa per me! Sosa per me! Pérez! Baglio d'ora! Baglio d'ora! Oh, yes, 2 points! Baglio d'ora! Seconds to play! Sosa! Baglio d'ora! Back to. 36 secondi, remaining time 46 secondi, for the second quarter. Oh yes, 1 point. Remainting time 46 secondi, for the second quarter. Second goal, oh yes, 1 point again. Defendment, bad version now. Oh yes, 1 point. 38 secondi, for the second quarter. 1 point again. Defendment, bad version now. How about it? How about it? 2 points by the goal. How about it? The number? Remainting time 46 secondi. Oh yes, 1 point. It's 4, 39 seconds. Go! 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 la pausa para parla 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 2 points apoi step one by the best parla 2 points parla soneta ribera 237 3 points vince parla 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 e 2 points vince parla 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 vince Sì, sì, sì. Sous-titrage Société Radio-Canada Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501